Niente inno regionale per il Veneto. La proposta dell'indipendentista trevigiano Antonio Guadagnini di prevedere per l'ente regione, oltre a una sua bandiera e a un suo stemma, anche un inno, diverso evidentemente da quello nazionale, è stata infine bocciata a Palazzo Ferrofini. Niente maggioranza in Consiglio per il provvedimento di modifica dello Statuto, che aveva avuto il via libera della Commissione Affari Istituzionali. Un ritocco passato in sordina, che all'arrivo in aula però è stato bocciato dopo un lungo tiramolla e non poche polemiche. Su fronti opposti le due forze che compongono l'attuale governo nazionale, la Lega da una parte, favorevole all'istituzione dell'inno ma senza troppo entusiasmo, il Movimento 5 Stelle dall'altra, che al provvedimento bocciato ironizza. Ore e ore in aula per un dettaglio fondamentale come l'inno del Veneto e poi la maggioranza non ha neppure i voti per portare a casa l'ennesima baggianata. A dire no sono stati i consiglieri Movimento 5 Stelle, PD, Libere e Uguali, Forza Italia e Fratelli d'Italia. Solo 25 i voti favorevoli a fronte dei 26 necessari, 15 contrari e 5 gli astenuti. Maggioranza spaccata dunque e inno affossato, malgrado già si avanzassero le prime ipotesi su quale potesse essere scelto, da Vivaldi a Verdi fino alla canzone del Piave. Guadagnini non demorde e annuncia che ripresenterà la proposta con legge ordinaria, sperando in miglior sorte.